Scendemmo vicino a degli scogli. Un piccolo molo si estendeva nell'anfratto. Lì c'era attraccato uno scafo con un enorme motore che pareva una coda lunghissima rispetto alla struttura esile e allungata. Con i cappucci tirati su sembravamo una ridicola banda di cantanti rap. Il cappuccio, che credevo fosse necessario per non farsi riconoscere, invece serviva solo per proteggerti dagli schizzi di acqua gelida e per tentare di scongiurare l'emicrania che in mare aperto a primo mattino si inchioda tra le tempie. Un giovane napoletano accese il motore e un altro iniziò a guidare lo scafo. Sembravano fratelli, o almeno avevano visi identici. Dopo circa mezz'ora di viaggio ci avvicinammo a una nave. Pareva che ci andassimo a impattare contro, era enorme. Facevo fatica a tirare su il collo per vedere dove terminava la murata. In mare le navi lanciano delle grida di ferro, come l'urlo degli alberi quando vengono abbattuti, e dei suoni cupi di vuoto che ti fanno deglutire almeno due o tre volte un muco al sapore di sale. Dalla nave una carrucola faceva calare a scatti una rete colma di scatoloni. Ogni volta che il fagotto sbatteva sui legni dell'imbarcazione, lo scafo beccheggiava, al punto che mi preparavo già a galleggiare. Invece non finì in mare. Le scatole non erano pesantissime, ma dopo averne sistemate a poppa almeno una trentina, avevo i polsi indolenziti.